Let's go, basta invadere, basta invadere, esatto Hai ragione, però alla fine la play è sempre quella Just go invade, smork Passiamo a 35 o a 36 il secondo? 36 Non so perché PGG segna 5 game in meno Non so dove se li hai mangiato È perché ti ricordi che il primo giorno in cui abbiamo giocato Mi pare fosse il primo Però l'Amici Story è bugata Quindi quei game sono esplosi Sono solo tipo su... Cioè, su PGG appunto non li segna Però tipo su Professor in game, sì Sull'All di segna Però tipo su Loll e l'Amici Story anche non c'erano Di là sono smart, comunque Quindi rispettiamo un po', dai Kindred 88% Bain 72, non è che sia chissà che però Comunque l'Inbade è bad sto giro Non so se lo dobbiamo veramente fare Non ne invadiamo, non ne invadiamo, non ne invadiamo Stiamo flippando contro cose che ci picchiano, vi tre Non abbiamo manco set Vai, io non ti la livello 1 E purtroppo un po' forza per cercare Si vorrebbe l'avere invaso, eh Potrebbero anche fare l'Hit Invade, da dire la verità Proviamo questa cosa, ragazzi Allora, forse non è smart esattamente, ma Il geniale Gangtop, attenzione E non è smart, ma ha appena finito le plays Perché guarda, dice che ha 8 game giocati Quindi magari ha fatto Mario l'ha andata di culo e ha vinto i primi game su quest'account Ma magari Oddio, non penso, ti può sembrare che ho tutto guardato No, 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 way Kindred è al suo red Io finisco di clearare, tanto Vabbè, fate balzare Estet non pensavo a un reset con troppo di fiore Still, ti ho appena cancato, però Dovresti avere la licenza di Non morire, maybe E vabbè, vabbè Capita Avete il kindred qua Lo ricordo, anche se sapete Uh, vengo, vengo, vengo 5 secondi da me a fuoco, capiamo Ah, ha flashato il kindred, per me la pureva Sì, sì, ha flashato Ah, ma non avevo le low blaze up Sì, ce l'avevo No, ma è my bad, onestamente Sì, non ho capito perché Ho cancellato l'auto Però è stato un po' strano, onestamente Ah, quindi mi stavamo in game style Eh, un peccato, sì Beh, il flash No, ma il flash andava bene, però Perché non sono riuscito a tirare l'auto Vogliamo riusciare il drake 3 secondi, vieni straight Così magari ci stacchiamo gli obiettivi Che sono, potrebbero essere importanti Eh, kindred non ha flash Eh Anche Vayne mi sa una flash, no? Ha flashato dopo la mia Kuvens Aspetta, ci devo l'aspetta, aspetta Ok, ok, ha worked up Hai worked up No, man, I'm too low Ok, ok Beh, più che altro l'hanno shoppato ancora Quindi sono Ha flashato, vieni comunque Non ce l'ho Non è lì Ne rubo uno e me ne vado Eh, sì Bot al 6 e muoiono Kindred arriva Non vorrei smetare Quello è un plico che c'è un Ciao, bello Super good Bot arriviamo Perché Taghe che top Oh, potrei Ricevere un trattamento Non carino No, no, no Ma lo è che sono Ok, in 50 secondi Voglio invadere il suo red dunk E cercherò di prendere il 6 Oh, no, no Dai, va Sto venendo, sto venendo, però Nice, nice Flash di reona Bello ambizioso Un po' too much, man Però capiamo C'è la possibilità di devare forse fiora Anche se devare fiora È sempre Leggermente rischioso È andato male anche il dive top Mannagina Ah, it's ok It's ok Bot, bot dive abile Non hanno Non hanno Non hanno flash Non hanno ulti Questi devono mochicare Tipo adesso Che altro voglio il drago, voglio Vengo a lasciarmelo, va Vediamo un po' Gripscore come siamo messi E a lasciarti il draghetto Che è importante Peccato perché top In realtà la potremmo uccidere Ma vabbè Devare fiora sempre Fed idea in realtà Fattibile ma C'è sempre rischio La doppia lucera Too strong Sono due draghi Dai, abbiamo solo la 22 In caso Io non gioco per un minuto Quando ho un minuto Alla R e poi vengo a bot Quindi potrebbe essere i miei Raptor Ho i Void Sono dei varley Dopo che hanno ripollato Nice, insieme Ok, allora C'è Kindred E anche No, ok Quello non c'è Io sto pushando No flash No flash Mettiamo T2 bro Mettiamoci T2 Ma non abbiamo la voiva Actually Ah, basta Basta Beh, qualche hit c'era Negald Difficile Penso sia con La via avversaria Non so se puoi buildare qualcosa Tipo Zonya Penso abbia doppio value No Come no Cioè Zonya Eh, perché vado a dire Zonya però è insane value Va bene C'è stato con uno spazio Pumaga C'è se la ult Era difficile Ma ce l'ha fatto Sai che c'è la charmele È huge Sì, hai ragione Venga Anche se di me lo sono Però sì Ma io Io ci sono Però non abbiamo il mid lane Le ho una R No, pushiamo No, fuck it No, dove sta andando il bro No, lasciala morire Lasciala morire Deveva ingaggiare tipo 6 ore prima Non far Però è stato tipo esitato 6 ore Cioè, vieni, vieni, vieni Guarda Vinciamo, eh Che senti Double TP, mate Gioca, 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 gioca No, ma è fucking rotto No, ti devo abbandonare La voceva tutta bene Tra una parte finale No, secondo me Se non c'eri tu Non vincevo contro No, sì Dopo Irelia Però potevo andare out Invece sono troppo Per Fiora Vabbè, io sono massi bene Gear chilling Gear chilling Per lei che non ho livelli Devo fare come anche da solo Dobbiamo andare a lasciare Drake Però andiamo a lasciare Drake Perdiamo 3 top Ma sti cazzi Abbiamo la terza Drake E Soul Come la Soul Su di te è forte, no? Che ulti prendi speed Penso che è molto forte Su di me è ok Akali pure è ok Leona Penso che sfruttiamo bene Questa ulti Questo Saul Eventualmente Il problema è la Torre top No, qualcuno Se non va Akali Ci vado io Perché sono 600 wave bro Vai, vai, vai L'avete preso il Drago C'è? Ah, mid Dai, set Tana Spell bro Hai una top Hai una top Morte, morte, morte Questo? La possiamo petare, arrivo Oh, questo Wtf Ha tornato Eh, senza ulti Vabbè, la lascia a voi bro Però io vi aspetto per entrare nel mio giangolo Ho paura C'è Ghaglia, c'è Ghaglia Aiutiamo Hai la ulti 15 Non mi fa impazzire No, se esce è buono Non voglio fai tag Posso recuperare Eh, huge Vabbè, vabbè, vabbè Se fai un'alta Andiamo Possiamo retare Guarda Vayne Un calma, un calma Guarda Vayne Guarda Vayne Mi build un... Il problema è che sono ultiti ma sono molto neat Graganslayer, doppia Botrk, Ginzo Cioè, billare armor Nessuno billare grip E poi il fireture damage Quindi, un po' zappa la situazione qua Oh, non ho sbagliato Mi servono una bot Oh, io sono morto Fuck, ho già la ulti questa What? Questa muove What the fuck Bisogna devi ultare Eh, non ho ultato Ok, va Oh, io sono ulti in venti Eh, nessuno ulti credo Guarda Guarda Baron Allora Un minuto e venti, Drake Cusciamo il side Cusciamo il Drake Possiamo anche per di che va a farlo Se loro lo troffiamo Eh, vogliamo aggro e troffare Sì, in realtà Se noi per... Cioè, se lo chiapiamo Prendiamo il Valkyator Prendiamo Super Vali Un terpino drago Per loro è veramente worthless E la vogliamo rubare un po' Prima di andare Beh, ecco, hai Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Andiamo out Ah, beh, beh, beh I mean, il build on di Taric Non ce l'ha per il Drake Alla fine non è bad Riesci ad andare out Abbiamo recall baron Recall Benz sia a Warth, onestamente Le ho una spuna per Drake Non ho molto di Taric Comunque se non mi ha dato Warth La run bin schifo in sto game Run bin fa schifo, sì Ma che cazzo build di armor Forse era meglio Tormail Pure ne hanno Un heal non è male Cos'è nag Spera da buildare Qua stanno trollando l'adversario Tagliamo il Drago qui C'è il TP di Hero Reset Da un po' ambigua Anche di qua va bene Di me l'ulti Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Guarda, guarda Vieni qui Vieni a guardare Stil ulti Diremmo essere l'accidente Vai, vai Pusha, pusha, pusha Lo faccio io andare Noi prendiamo T2 Io sì Mi prendo Questo intanto Ok, noi prendiamo T2 Vabbè Si poteva evidentemente Vuoi guardare qua Il lore red, però Io ho la R Quindi qualcuno check Anche le bot Possiamo guardare Lo prendo Tu gioco a bot Gioca a battaglia di ulti Loro sono top Sai da solo Gioco mid push Voi potete Dai varie bot da solo Hai respawnato Qualcuno, però Kindred No, scusami Qualcuno Non so Non sarebbe tempo la roba Pusha, mille Guarda, tintred Arrivo La pain Di questo va bene Fuck Volevo uscire Tanto a Kali C'era l'ulti taric Ho preso un po' Troppo tempo Non potevo molto aiutare No, no Ma io ho sperato Di nuovo In realtà abbiamo preso Un po' Troppo tempo Noi sulla Irelia Abbiamo solo un po' Troppe abilità Però vabbè Sfigate Per me ci dovremmo essere Dai inibitore Abbiamo soul Abbiamo un sacco di cosine Abbiamo E' andata No, possiamo Possiamo Io Veramente Norma Sfigura Gigi Gigi Dai Un bel più Trentasei Dici Trentasei Capiamo Capiamo Più 28 Quasi bro Quasi Almost there Almost there Bro What is this? Trentuno dai Trentuno onesto What is this? Ma come più 28? In che senso? La prossima sale La prossima sale Credici Forse Allora Siamo scesi A Emerald Salirà Diamo Mi cido Mi cido Siamo scesi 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 Siamo scesi